Dio porco, dio porco, dio porco, dio porco Allora, allora, fermi tutti, fermi tutti, fermi tutti Eh, io sono fermo Allora, sondaggio, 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 quanti cromosomi ho in più? Medio ho fatto di nuovo 59, non capisco perché io adesso ammazzo mia madre nel sonno Eh, via melodi a me che ho fatto 97 Ingenio 97 che cos'è? L'ultima spina della ship Va bene, va bene Oh, buono che l'ho passata No, di nuovo 97, di nuovo 97, di nuovo Dai, di nuovo 97 Oh, benissimo Ho definito un lealo che ne inizia subito un altro, ero proprio fierissimo Sondana Oh, madonna, sono arrivati da un... è un cancro, porco dio Ecco, il lealo che sta giocando adesso con il play Se la vittima è andata adesso con un mod e mi avrebbe detto che è vuoto Però questo è il fidu, reddome Come mai? Boh Vabbè Ma perché ci stanno tutti indietro? Papoli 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 Oh, finito Mandrilli? Sì, ultimi mandrilli Troppi mandrilli Ma di qua, il 97 è lì, boh? Mandrilli impazziti E' un'altra volta, è una mia, che rottura adesano Come è giù? Un chiesco di noce in questione E' medio, hai fatto 97, no clip Hai fatto 97 tre volte, no clip Easy Ma poi ti ammazzai, ragazzi Si scherza, ovviamente Lo ma nelle Voi città, ammazzai, ah Ligato, se liga, pide parte No, finito E' me l'ho Non ti oscusa, menurigata Sa